100 chilometri a piedi nel deserto del Sahara per i bambini poveri del Perù. È l'ultima impresa del poliziotto fabrianese Raniero Zuccaro per sostenere la missione nel paese sudamericano delle suore cappuccine di Madre Rubalto. Rientrato da poche settimane dalla Tunisia, il poliziotto dal cuore grande ha raccontato, accompagnato dal gruppo che ha partecipato alla traversata del deserto, l'iniziativa benefica Lasciamo l'impronta per i bambini del Perù, che si è svolta dall'8 al 13 ottobre. Un percorso avventura per runners e walkers sulle dune del Sahara durato 6 giorni e 5 notti. È la terza di altre iniziative che da 10 anni a questa parte ci adoperiamo per portare degli aiuti a delle suore tra le varie missioni che c'è in tutto il mondo, di una in particolare che è in Perù, dove siamo stati io e un gruppo di amici di Fabriano 10 anni fa a vedere il fabbisogno che c'era. E per ultimo abbiamo fatto questa camminata sul deserto del Sahara che è stata meravigliosa, sembra un posto che non ci sta nulla e invece ti accorgi che quando cammini ti metti a piangere da solo, ti emozioni, ti piace. Il caldo torrido al mattino, il freddo la sera, la fatica, i crampi, le tempeste di sabbia. Nonostante le difficoltà, nulla ha fermato i partecipanti dal raggiungere il traguardo della solidarietà, trovare i fondi necessari per mettere in funzione un laboratorio di sartoria per la casa famiglia nel villaggio di Pucallpa per garantire la sopravvivenza alle ragazze madri che abitano in questi luoghi. Far parte di questo gruppo, unire lo sport con la solidarietà è stata una cosa bellissima. Il fine che era tutto questo è anche commovente. Nuove amicizie, nuove persone, eravamo tutto un gruppo. La sera attorno al fuoco si ballava, si stava bene. Il giorno era molto caldo, la notte molto freddo. Però non ci si lamentava. La nostra esperienza ha avuto una doppia valenza, la valenza sia agonistica che quella di beneficenza. È stata anche durissima perché ci sono stati convivere in piccole tende beduine in 6 con tutti i disagi che ci sono, la sabbia, tutto il resto, però è stato bellissimo perché abbiamo condiviso tutto insieme agli altri e si sono create delle nuove amicizie. Per la nostra regione l'orgoglio di poter aver avuto chi si è messo in moto in questa direzione, chi fa della solidarietà un fatto naturale e per noi insomma, il messaggio migliore da tutti quanti. La nostra è una professione sociale, la polizia è una professione sociale, questa è una piccola, grande testimonianza di ciò.